il malvagio come se metti in modo ehi e dopo dandanni specchio specchio delle mie brame domanda pulvio che succede quando la regina gli fai girare i coglioni e allora faremo come la vorbe e un molo e come saria e tu ti fai dal molo creaturine della foresta gliele te fatta svegliame che bevi un corbo sconnito così usate come vi pare eh? ehi volete un corbo sconniteci? eho eho io dribbole tu no po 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 tu no tu no dice scala e chiocci la vanno di moda ci senza l'indiera così tu la vedete che musata che vado a dare prima o poi eh? alla prossima cerco a effettuare inversione a lui si inversione e poi di manna e poi di manna chissà chi di manna i cinghiali di manno veramente eh? guarda che bella crostata e te servono tu mela ce l'è? a te te serve un vaffangulo vecchie sono i peccati anche di mia starei cercando la biancaneve ecco un altro tossico che cerca un altro caccia sta più avanti un spacciatore la cerco più avanti ma è presto a quest'ora nel riato oh pippo lo va a forse dirò se ormai sta andrei eric a forse dirò se ormai sta andrei eric